Musica La prima dei membri La scambia La scambia La scambia Aiutalo Emma, aiutalo Aiutalo, aiutalo. Aiutalo, aiutalo. Aiutalo, aiutalo. Aiutalo, aiutalo. Aiutalo, aiutalo. Aiutalo, aiutalo. Ehi, non solo per me cosa succede, non farti trovare Giannini, a te. Guarda la palla, guarda la palla. Vai, comincia a correre, vai, tra l'altro. Viglia sta palla. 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 Non c'è spazio. Bisogna muoverla la parte, non c'è spazio! Non vieni, non vieni, non vieni, non vieni quel passaggio!